Oggi guido io il camion dei pompieri Ciao a tutti sono Leo, un vigile del fuoco Quando scoppia un incendio io il tempo ne ho poco Condivise del metto sul mio bel camion rosso Devo andare sul posto più veloce che posso Ecco suona l'allarme, fa fuoco una casetta In via dei campicelli Leo deve fare in fretta Scende al volo dal palo ed è pronto a partire Poi scende il motore che comincia a ruggire A Tireno ha spiegato Eccolo qui in partenza, fate largo i pompieri hanno la precedenza Nino nino, nino nino Hai fuoco, hai fuoco grida Alice Leo aiutami tu E tra un po' la mia casa non esisterà più Tranquilla sono qui, dammi solo un istante E spegnerò le fiamme col mio potente idrante Quando il fuoco è domato Leo con la scala sale e fa scendere Alice Piano, non farti male Un gruppetto che assiste con ansia al salvataggio Applaude sollevato Bravo Leo, che coraggio! Adesso tocca a te Di che colore è il camion dei pompieri? Come si chiama il tubo che serve per spingere il fuoco? Che cosa ho usato per portare in salvatrice? Cosa suona in caserma quando scoppia un incendio? Cosa andosso per proteggermi la testa? Mmm, buon divertimento!